La rassegna stampa. Gentili ascoltatori, care ascoltatrici, buongiorno, ben ritrovati sulle frequenze di Radio Pippone. Sì, oggi la nostra è Radio Pippone. Ce l'ho qui il pippone da farvi quest'oggi. Vi siete accorti di essere razzisti, eh? Ma in senso buono, certo, questo epiteto me lo ha dato Cruciani tanti anni fa. Sammy Varin razzista, ma in senso buono. Beh, se n'è accorta anche l'Europa, sappiatelo. Buongiorno ancora una volta, certo, Radio Libertà, Sammy Varin, Radio Pippone quest'oggi. Preparatevi, ma sarà un bel pippone, è una cosa bella, perché hanno chiamato appositamente me, sveglia alle 5 del mattino ogni giorno, per essere qui e leggervi i titoli dei quotidiani oggi in edicola, con gli approfondimenti che faremo insieme a voi, pipponi pure voi, che chiamerete lo 0292947222. Ci sarà a rispondere il Pippone Francesco, o anche tramite WhatsApp al 340 6709 659. Il bello di avere una radio è che la facciamo funzionare, e come la facciamo noi la radio non la fa nessuno. Salutiamo gli amici che sono in automobile. Ho scoperto che cavolo, che c'è una platea che ogni giorno aumenta, c'è il passa pippone si chiama, per cui si dice: oh, ascolta la Radio DAB in auto. Ormai quasi tutti abbiamo un'auto degli ultimi 3, 4, 5 anni. Controllate, perché nella vostra autoradio c'è la Radio DAB, oltre all'FM c'è la banda DAB, che non c'entra niente con internet, ma è sempre una banda di ricezione. È lì che c'è Radio Libertà, banda DAB. Mentre si va in ufficio, e cosa faccio? Mi metto a sentire Radio Italia, ma per favore, sento Sammy Varin che mi tiene sveglio e mi informa su cosa succede al mondo, anche con una certa eleganza. Salutiamo chi invece sta al calduccio a casa. Fa calduccio davvero, è meglio aprire le finestre. Canale 252. Siamo in televisione in tutta Italia, anche in video se volete, ma non vi perdete assolutamente nulla. Il mio faccione con la mia bellissima t-shirt con i V-meter pompa, sono anche oggi appena su rosso, ma non distorco, quasi mai. Salutiamo gli amici che hanno scaricato l'applicazione di Radio Libertà sul proprio cellulare. Non gliene frega assolutamente niente di onde elettromagnetiche, però ci deve essere campo. Guarda caso a Milano di campo ce n'è, e coloro che stanno andando pure in metropolitana si tengono le cuffiette sentendo Radio Libertà. Buongiorno a chi ci ascolta sul sito radiolibertà.net e chi ha acceso YouTube o Facebook, certo, in particolare gli amici leghisti celoduristi del Facebook, della pagina Facebook Lega Salvini Premier. Ci sono già i vocali, cioè non ho ancora cominciato, c'è già un vocale. Dai, fammelo sentire subito, fammelo sentire questo. Speriamo che sia uno che ingiuria, voglio essere offeso quest'oggi. E lui non è lui, è lui non mia lui. Eccolo lì, Sammy Varin. l'ho detto Sammy, io, la canzoncina, va bene, È lui. Lo so. Buongiorno dallo Sì. Stefano del Brembo. Buongiorno. Sammy, come questa... i vecchi tempi. Sammy Varin. Ok, promesso che una mattina di queste tiro fuori il vecchio jingle di Sammy Varin, d'accordo? Questi sono i nostalgici, capite? C'è Vannacci che c'ha i nostalgici fascisti, noi abbiamo i nostalgici leghisti, che sono molto peggio. Quando Sammy Varin conduceva la trasmissione in diretta dalle 6 alle 7:30, con annesse canzoncine di altri pazzi che le avevano preparate. Arriveremo anche a questo. Intanto, ridendo e scherzando, partiamo con l'agenzia ANSA. Oggi sono tutti stupiti, Stupiti, certo. Mattarella stupito dalle parole del Consiglio d'Europa, ira di Meloni. La denuncia della Commissione contro il razzismo e l'intolleranza, che non sapevamo neppure esistesse, invece c'è, e ci guardava. Piante dosi di
dice inaccettabile. Leggeremo l'intervista a Piantedosi sul Corriere. Tajani dice falsità. Crosetto dice serve rispetto. Pressing delle opposizioni. La Premier venga a riferire in aula sull'Albania un DL. Oh, fantasma. Ricorso del Viminale contro le ordinanze. Questa è la prima pagina dell'agenzia ANSA. Potrei anche chiudere qui e andarmene a letto, e invece no, perché ci sono tanti pipponi che dobbiamo sopportarci da parte di un'Europa che insomma sembra viva in un altro mondo, o forse ci fa capire che insomma dobbiamo smetterla di comportarci in questo modo. A ogni azione corrisponde una reazione, ma se l'immigrato ti minaccia con un coltello, e che fai? Lo uccidi? Secondo me questa è la fotografia proprio giusta per ciò che ha detto l'Europa. Abbiamo ucciso l'immigrato, vuol dire che siamo un po' razzisti. Attenzione, abbiamo parlato male dei Rom, che non si riesce più ad andare in metropolitana perché sei circondato dalle zingarelle che rubano. Vedrai, Striscia la notizia. Arrivano quelli dell'Europa, li chiudono tutti, signori. Scherziamo, cerchiamo di togliere un po' di dramma a ciò che stiamo vivendo. Sì, dai, partiamo subito. Oggi ho scelto un valzer per leggervi le prime pagine, quindi se siete in auto alzate il volume della vostra autoradio e godetevi con me le prime pagine dei quotidiani oggi in edicola. Il Corriere apre quest'oggi con accuse alla polizia. Ira dell'Italia. Repubblica, razzismo nella polizia. La Stampa. In Italia deriva razzista. Ira di Meloni e Mattarella. Il Resto del Carlino, accuse alla polizia, lo sdegno del Colle. Il Fatto Quotidiano, la Corte europea smonta il decreto Patacca. Il Messaggero, freno alle assunzioni nella pubblica amministrazione, poi imprenditore suicida all'usuraio, lascia studiare mio figlio. Il quotidiano La Verità apre con Meloni e Piantedosi protestano, ma è davvero il mondo alla rovescia. Vogliono arrestare i poliziotti. Il quotidiano Il Giornale, attacco ai nostri poliziotti, Mattarella e Meloni indignati. Libero apre con l'odio per le divise, sinistra a caccia di sbirri. Il Tempo, il golpe delle toghe rosse, la denuncia della PM Imparato, si è attivato il sistema dei magistrati per... Non riesco a leggere, aspetta che ingrandisco un attimino. Si è attivato il sistema dei magistrati per puntare la Meloni. Se i giudici fanno politica senza candidarsi, è cospirazione. Dopo Palamara nulla è cambiato. Altri quotidiani, scendiamo un po' più in basso e andiamo a trovare Il Giornale. Attacco ai nostri poliziotti. Il Domani. Nei vostri occhi qualcosa non va e Urso impone l'ex socio d'affari. Anche qui, attacco alla polizia italiana è razzista. Il Consiglio d'Europa cita anche Salvini. Lo stupore del Colle, scontro sui giudici, CSM spaccato. E devo dire, sono tante le citazioni che fa questo Consiglio d'Europa senza citare, citazioni senza citare, ma che risuonano negli occhi, e se ci pensate bene, sta parlando anche di voi, di molte frasi che avete detto tra amici, tra parenti, quando non ne potete più di tutti questi immigrati che ne combinano di tutti i colori e vengono molto spesso, troppo spesso, scusati, perdonati, perché è la loro cultura, perché vivono in un humus così brutto che poi è logico che si comportano così. Il Manifesto, io parlo da sola, e naturalmente si riferisce alla Meloni che si è fatta il comizietto per qualcuno in televisione, ma non è una novità, questo è il pensiero dell'opposizione che fa l'opposizione. L'Unità, il Consiglio d'Europa condanna l'Italia.
i politici xenofobi diffondono l'odio per rom e migranti. Mentre parlo mi ricordo che anche io ho fatto una canzone anni fa che si intitolava La Padania e a un certo punto faceva vedere gli immigrati che cazzeggiavano, che pisciavano contro i muri, dicendo che basta clandestini. Caro Sammy Varin, il Consiglio d'Europa ha parlato anche di te. Oh porco cane. Il riformista resa dei conti in Cassazione. Il Viminale fa ricorso contro il decreto del Tribunale di Roma. I migranti andavano trattenuti in Albania. Il Mattino, la marcia in più dell'Italia. E poi Quirinale in campo a difesa degli agenti, non sono razzisti. Il Gazzettino, agenti razzisti, ira dell'Italia. L'Identità, migranti, lo scontro con le toghe spacca pure l'Unione Europea. Il Dubbio, Strasburgo, Italia razzista, lo stupore del Quirinale. Anche qui mi piace, rimaniamo tutti stupiti, stupefatti. Allora cosa ha fatto Mattarella la prima cosa? La prima cosa che ha fatto, ha telefonato al capo della polizia dicendogli dai, coraggio, su, non è vero niente. Ma fagli un colpo di telefono a questa Europa, non ci ha pensato nessuno? Non risponde se la chiami, lo sapete benissimo. Avvenire, attenzione al titolo di Avvenire, la risorsa rifugiati. Questo è un titolo razzista, diciamocelo, la risorsa rifugiati. Cos'è, pigliamo per il culo? No, loro sono proprio seri. I rifugiati sono una risorsa. Leggo, in fuga dalla sanità lumaca, e poi la polizia italiana è razzista ma il Colle boccia Strasburgo. La notizia, 2 anni di governo, Giorgia festeggia con un video senza domande per coprire i suoi disastri. Il Secolo d'Italia, l'Italia dei risultati, 2 anni di governo, Meloni rinnova il patto. Il Quotidiano del Sud, sullo sfondo lo scontro con la magistratura, il giallo del decreto Albania. L'Opinione delle Libertà, Salis Ungheria non è finita. La discussione, il Consiglio d'Europa, polizia e politici italiani razzisti, rabbia Meloni, stupito Mattarella. E ancora, signori, potrei andare avanti fino a domani, perché titoli di quotidiani ce ne sono tantissimi. La Ragione scrive manifesti. La Gazzetta del Mezzogiorno, il piatto piange. E poi naturalmente il Sole 24 Ore, super bonus, spese 2023 in 10 anni. Parleremo anche di questo, certo, di economia, all'interno della rassegna stampa di Sammy Varin, oggi ricchissima, ragazzi. Vi conviene andare subito a fare pipì perché poi ci sarà un appuntamento dietro l'altro, partendo dalle 8:45, quando avremo il senatore Marco Dreosto, che sveglieremo presto proprio per commentare sta menata, sti pipponi che arrivano dall'Europa. Alle 9 avremo il sottosegretario Alessandro Morelli, anche con lui, signori, commenteremo le notizie di quest'oggi. Alle 11 Alberto Gusmeroli, e con lui si parlerà soprattutto di economia e delle novità, perché la finanziaria pare ormai pronta, pare ormai pronta. Il Focus Emilia, subito dopo le 11, con il candidato della Lega in Emilia Romagna. Si vota il 17-18 novembre e ci sono dei dati, ma soprattutto delle paure. C'è gente che veramente ha molta paura in Emilia Romagna. E lo racconta oggi niente po' di meno che il quotidiano La Stampa, 2 paginoni che insomma fanno vedere come prima erano pronti a festeggiare quelli di sinistra, sia in Liguria che in Umbria che in Emilia Romagna, ora hanno molto meno da festeggiare.
perfino in Emilia-Romagna, dove bada ben, Mago Varin lo aveva previsto, si preannuncia una grande astensione, che è poi il prologo di un cambiamento di voto, caro Sammy Varin. L'ultimo evento di questa mattina sarà il Focus Lombardia con Selene Pravettoni, già consigliera regionale, oggi sindaco di un piccolo paese in provincia di Lodi, e con lei parleremo anche di una delle belle novità che dovrebbe contenere questa finanziaria, che naturalmente avrà il via nelle prossime ore. Silenzio assoluto, c'è Varin, certo, il buongiorno si sente dal Varin, ma anche dai vostri messaggini. Ricordate, questa non è una trasmissione normale, non è una normale rassegna stampa, no, cerchiamo di cambiare un attimino la situazione, ok? Io mi avvalgo dei vostri WhatsApp già a quest'ora al 340 6709 659, ne stanno arrivando decine, ho capito, siete completamente pazzi, ma dopo le 9 apriremo anche le linee allo 029294 7222. Prima però vi devo mettere qualcosa sul tavolo. Certo. Allora, partiamo dal Corriere quest'oggi, sì, tanto per farvi arrabbiare ancora di più. La principale notizia, ve l'ho letta: accuse alla polizia, ira dell'Italia, ancora scontro con i magistrati, modifiche al decreto sui rimpatri, si va verso il ricorso in appello, il Consiglio d'Europa, c'è razzismo. E qui invito subito voi a spiegarmi dove c'è il razzismo. Sicuramente in un vostro comportamento lo avete trasmesso il razzismo, ok? E sentitevi in colpa, o soprattutto dovete ancora una volta, dai che ce la fate, cosa dovete fare? Dovete chiedere scusa, e siamo certi che sarà la prossima frase dei ben pensanti al caviale di sinistra, quelli che vivono nella ZTL laddove non ci sono problematiche, e giustamente appena ci lamentiamo che ci sono troppi immigrati che rubano, picchiano, violentano, questa è già una frase razzista, signori, non ditela più, ma già che ci siete non pensatela più. È proprio questo che vuole fare l'Europa o certi poteri forti. Parlo da Rizzo, chiaramente, non sono più Sammy Varin, ora sono Marco Rizzo. I poteri forti ci vogliono sturare la testa? Punto di domanda. Fammi tornare sul Corriere. Meloni, lavoro e conti in ordine, critici PD e Movimento 5 Stelle. Una bellissima storia, quella del femminicidio in Puglia, no, quella è brutta, ma del poliziotto. Celeste moriva, le ho tenuto la mano. Ragazzi, questa fa piangere. Le ho stretto la mano destra, ha riaperto gli occhi, muoveva le palpebre per darmi cenni di presenza. Parla Francesco De Gregorio, 33 anni, agente di polizia al commissariato di San Severo. C'era lui venerdì scorso nel parcheggio di un market a San Severo accanto a Celeste Palmieri, ferita a morte dall'ex marito Mario Furio. Non poteva parlare, ho tenuto stretta la sua mano per tutto il tempo, racconta, a volte la sentivo viva, altre come se mi stesse abbandonando. Tutto in pochi istanti, in cui ho compreso il vero valore della vita. Poi confessa, questa vicenda ha cambiato il senso di tutto. Ma in centropagina c'è il fondatore di Meta, il party anni 70 per la moglie. Cosa c'è di male? Disco Zuckerberg e gli altri sfizi e manie dei re dei social. Le manie imbarazzanti dei nuovi miliardari. L'ultima è di Mark Zuckerberg, che posta su Instagram, che è pure sua, le immagini della festa anni 70 con musica dei Bee Gees e il bacio alla moglie. Che c'è di male? Io le faccio ogni sera queste cose. Misteri. Entriamo all'interno del Corriere della Sera. Migranti, ira delle toghe, un caso al Consiglio d'Europa. Interviene il Quirinale. Attenzione, interviene il Quirinale. Non è che il Quirinale ha alzato il telefono e ha detto: oh, ma che cacchio avete scritto? No, il Quirinale ha chiamato il capo della polizia dicendo: oh no, sa, coraggio, mi raccomando, non è vero. Accuse agli agenti, profilazione razziale. Mattarella li difende, sbalordito. Rimane lì così. Dopo la modifica al decreto previsto, il ricorso in appello. Sì, qui il decreto naturalmente per la storia
dell'Albania, con il costituzionalista Mirabelli che dice una lista che non blocca i giudici, devono attenersi all'elenco, ma sempre valutando il caso singolo. È chiaro, se arriva qui un gay, attenzione che il Consiglio d'Europa ti sente, Sammy Varin, è chiaro che in alcuni paesi i gay non sono trattati bene e quindi quello non potrà essere rimpatriato. Combinazione, arriva un Gay Pride e quindi una nave carica di gay, perché poi alla fine si riconoscono tra di loro, certo, sei gay tu, sono gay anch'io, diciamo che siamo tutti gay, questi non possono ritornare al loro paese. Ma in questi giorni si diceva anche che basta che faccia un po' troppo caldo nel loro paese e non ci possono ritornare. Se ci sono alluvioni, se fa troppo freddo, problemi coi parenti, oh ragazzi, sono tutte scuse cazzare, ma davvero il giudice non ti può riportare a casa. Lo so, è un problema. E se per caso non ascolti il migrante che dice che è gay, ma ti sembra veramente uno che c'ha di tutto tranne che essere gay, interviene l'Europa che dice che certo ci sono le regole e poi in fondo ve l'avevamo detto che eravate un po' razzisti. Ma perché sono sul Corriere? Me lo sto chiedendo e me lo state chiedendo anche voi, perché a pagina 3 c'è l'intervista con Matteo Piantedosi e vuoi che me la perdo? Pagina 3 del Corriere. Rimpatri, non ci si può fermare e avanti con i centri in Albania. Fiorenza Sarzanini, ministro Piantedosi, mentre ancora alto il livello dello scontro tra governo e magistrati sui rimpatri, sotto accusa finisce la polizia. È incredibile che un'organizzazione internazionale che dovrebbe tutelare i diritti umani, promuovere l'identità culturale europea e la ricerca di soluzioni ai problemi sociali in Europa possa fare simili affermazioni, del tutto destituite di fondamento. L'ECRI, Commissione del Consiglio d'Europa, chiede di cambiare le regole di identificazione per rom e cittadini africani. Ne seguirete l'indicazione? Cambiare le regole di identificazione. Risponde Piantedosi, le nostre forze di polizia sono apprezzate in Italia e nel mondo quali baluardi della democrazia, della difesa dei più deboli, della vicinanza ai problemi quotidiani dei cittadini. Questa è la linea. E sui rimpatri crede che la linea tracciata per decreto basterà a chiudere la polemica? Chiede il Corriere a Piantedosi. Noi riteniamo che avere fissato con norma primaria l'elenco dei paesi sicuri possa contribuire a una maggiore certezza applicativa di procedure importanti. Molti giuristi ritengono invece che i magistrati, questa è la Sarzanini, potranno continuare a ritenere i paesi non sicuri e comunque giudicare caso per caso, risponde Piantedosi. Ogni magistrato ha autonomia e indipendenza nelle decisioni che assume, ma ogni pronuncia può essere impugnata innanzi alle magistrature superiori. Oh, che cavolo, impugniamo, prendiamo qualcosa in mano. Cosa prendiamo in mano? Perché non è detto che sia gay. Quello che dice di essere gay non è detto che sia gay. E qui la famosa prova, sei gay oppure no, che nessuno ha mai il coraggio di inserire in Costituzione. No, è perché poi c'è sempre l'Europa che dice vedi, se non sei razzista sei omofobo. Ma come fai a capire se uno è gay davvero o se fa finta di essere gay? Mi sto inserendo in un cul-de-sac, sì, ok, d'accordo. Proseguo l'intervista a Piantedosi. Lei ha detto che le procedure seguite dall'Italia anticipano di un anno la normativa che entrerà in vigore in Europa. Non era meglio aspettare? È il nodo centrale della discussione, dice Piantedosi. La nuova regolamentazione, che potrebbe entrare in vigore prima del giugno 2026, renderà obbligatorie le procedure accelerate alla frontiera e prevederà criteri molto più diretti di qualificazione dei paesi sicuri, legandoli al numero di domande di asilo accolte in tutta l'Unione Europea. L'entrata in vigore di queste regole rafforzerà sicuramente la nostra capacità di contrastare il traffico di esseri umani senza limitare in alcun modo il diritto d'asilo e sarà il completamento delle politiche finora adottate dal governo che ad oggi hanno permesso di ridurre del 61% gli sbarchi rispetto al 2023 e del 29% rispetto al 2022. Cioè, ragazzi, non sono maghi come Matteo Salvini.
però ci stanno dando dentro. Chiaro che quando dici che gli sbarchi sono diminuiti del 61%, la televisione ti fa vedere che oggi ne sono arrivati 1500. Santa polenta. Avete presentato ricorso in Cassazione contro l'ordinanza del Tribunale Civile di Roma. Invece di forzare la mano con un decreto, non sarebbe stato opportuno seguire solo la via giudiziaria? Oh, la Sarzanini veramente, ragazzi, eh? Le due strade non sono alternative, risponde Piantedosi. Il ricorso sarà opportunità per sottoporre alla Suprema Corte un'interpretazione univoca della normativa vigente, ma crediamo sia tutt'altro che inutile intervenire sull'attuale regolamentazione per chiarire alcuni profili interpretativi. Ma se gli sbarchi sono diminuiti, qual era l'urgenza? Dice ancora la Sarzanini. Sto diventando nervoso. Voi aspettate a pucciare il biscotto nel caffè latte che vi cade dentro. Risponde Piantedosi sul Corriere. Come ho già detto, come si sta innervosendo anche lui, la scelta di individuare per legge l'elenco dei paesi sicuri si inquadra nell'ambito del rafforzamento del sistema dei rimpatri, proprio per completare l'azione proficua che stiamo svolgendo per contrastare le partenze irregolari. Rammento che tale rafforzamento è un obiettivo richiesto dalla stessa Unione Europea. Lo ha sottolineato anche la Presidente von der Leyen in una lettera ai capi di Stato e di Governo, quando ha parlato della necessità di continuare a esplorare possibili strade da percorrere per quanto riguarda l'idea di sviluppare hub di rimpatrio al di fuori dell'Unione Europea, evidenziando peraltro che con l'avvio delle operazioni previste dal protocollo Italia-Albania potremo anche trarre lezioni da questa esperienza pratica. Lei davvero ritiene che i 19 stati siano tutti sicuri? No, non ce la posso fare, ragazzi. Vi prego, aiutatemi. WhatsApp di incoraggiamento 340 6709 659. Immediatamente voglio un WhatsApp vocale che mi dica: coraggio, Sammy, ce la puoi fare. Finirai l'intervista della Sarzanini, finirai, e sembra non finire mai, e fa delle domande sempre più cazzare. Ok, vado avanti. L'elenco dei paesi sicuri non si fonda su elementi opinabili, ma su precisi parametri, nonché su informazioni acquisite da organizzazioni internazionali. Sarzanini, se decoccio, Se volessi risponderle con una provocazione, dai, fai il Piantedosi provocante, potrei dirle che l'Italia non rimpatria persone in Afghanistan, come pure fanno altri paesi europei. Ah, anche lui non cita, non Tarzan la Germania, è vero, vabbè, lì lo fanno anche altri, la Germania è gentile in confronto. In Afghanistan, come si fa a rimpatriare gli immigrati in Afghanistan, da cui siamo scappati lasciandola in balia dei talebani? E sono tutti contenti lì, nessuno più dice niente, sembra di essere nell'Europa che qualcuno vorrebbe. Tutti zitti, qualunque cosa succeda, metti sui Maneskin, per favore no. Altri paesi europei quindi li mandano in Afghanistan, di cui non è in dubbio la vocazione al rispetto dei diritti fondamentali delle persone, non in Afghanistan, ma paesi europei che spediscono gli immigrati che non gli piacciono in Afghanistan. Pensa se l'avessimo fatto noi. A parte che non so neanche, ma c'è un aereo qui che parte per l'Afghanistan. Condivide la linea del governo di attacco alle toghe? Risponde, siamo sempre sul Corriere, non mi passa più. Io non credo si possa dire che ci siano stati attacchi da parte del governo. Se può essere legittimo e comprensibile che i magistrati liberamente esprimano le loro opinioni, soprattutto nell'ambito dell'attività associativa, credo che analoga prerogativa non possa essere negata alla politica, che per definizione si caratterizza per libertà di espressione. Per quanto mi riguarda, da Ministro dell'Interno, ritengo importante che ogni possibile obiezione ai contenuti degli atti giudiziari sia effettuata attraverso le impugnazioni. In questo caso gli attacchi sono stati personali, senza peraltro riconoscere che il sistema del rimpatrio è in affanno, visto che molti stati non accettano il ritorno a casa.
Risponde Piantedosi. I rimpatri stanno già progressivamente aumentando. Nella maggior parte dei casi riguardano persone che si sono contraddistinte anche per atteggiamenti pericolosi. Ah, il Piantedosi è un po' razzista. Rafforzare il sistema dei rimpatri, come ho detto, è un obiettivo che ci viene assegnato dall'Europa, oltre che una forte aspettativa dei cittadini, razzisti pure loro. Per ciò che riguarda gli ingressi regolari, che condivido essere altra cosa, questo governo ha adottato provvedimenti concreti come mai nessuno in precedenza, programmando l'arrivo di 452.000 lavoratori in 3 anni. Occhio però a questi click day, ragazzi, che abbiamo visto, insomma, che a cliccare sono le organizzazioni malavitose molto spesso. Ma allora che bisogno c'era di creare centri in Albania che hanno costi altissimi, dice la Sarzanini sul Corriere a Piantedosi. Le nuove regole europee richiedono all'Italia di organizzarsi per l'accoglienza e il trattenimento di diverse migliaia di persone, rinunciare all'opportunità di 880 posti che in prospettiva potranno offrire in centri di Albania sarebbe stato illogico. Quando il sistema andrà a pieno regime, la conseguente deterrenza sulle partenze irregolari determinerà un significativo risparmio sugli attuali costi dell'accoglienza. Non ce la faccio a finire. No, l'ultima domanda, ve l'assicuro. Con lo stesso investimento non sarebbe stato meglio creare hotspot in Tunisia o in altri stati di provenienza? Sono soluzioni non alternative tra di loro, ma per essere realizzate necessitano della disponibilità dei paesi che li ospitano. Così, signori, ce l'ho fatta, ho finito l'intervista di Sarzanini sul Corriere a Piantedosi. Ora però veramente mi devo fermare, ho bisogno di una carica musicale e allora me la può dare forse Giuseppina Torre da Vittoria in provincia di Ragusa, gira tutto il mondo in tournée suonando la musica dei suoi 3 album. A voi, Serendipiti. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio.
Sì, va bene, è un pezzo dedicato a chi è ancora nel letto e giustamente se la sta prendendo comoda. So che questa è anche una trasmissione da letto. Quindi salutiamo coloro che in pensione o magari facendo un turno pomeridiano non gliene può fregare nulla di alzarsi, ma hanno acceso Radio Libertà perché hanno sentito dire che c'è un nuovo conduttore nella rassegna stampa, un certo Sammy Varin, lo sveglione che fa drin drin. Certo, ho sostituito il direttore Giulio Cainarca perché lui ha una trasmissione subito dopo di me, l'Auto da Fè, dopo l'editoriale di Sallusti alle 9:30, arriva Giulio Cainarca con un approfondimento speciale ogni giorno diverso. Ed è chiaro, il Sammy Varin ha un qualcosa di un po' più leggero in mano in questo momento, una rassegna stampa più, come si può dire, esemplificativa di ciò che sta accadendo nel mondo. Oggi la nostra si chiama Radio Pippone, perché ci dobbiamo subire i pipponi dell'Europa, che novità, sul fatto che siamo razzisti. Ed è chiaro che la cosa non ci va giù. Quello che ci dispiace è che Mattarella abbia soltanto trasmesso stupore nella sua dichiarazione e non abbia alzato il telefono dicendo: oh, ma che cacchio state scrivendo sull'Italia? Stanno arrivando migliaia di WhatsApp al 3406709659. Grazie a chi mi sta scrivendo, ne leggo qualcuno a caso. Ciao Sammy, la sinistra ha sguinzagliato i suoi cani anche in Europa con questo ECRID. Nessuno ne conosceva l'esistenza, ma il suo intervento è estremamente puntuale. Che strano, non sanno più a chi rivolgersi i nostri compagnucci, ma che vadano a fan. In effetti mi è venuto in mente che questo consiglio, questo ECRIN, questa roba qua, sia stata un po' imboccata da una certa sinistra che chiaramente adesso ha risposto dicendo: no, prudenza, bisogna ascoltare quello che dice il Consiglio d'Europa. Ma come, Sammy, in quel covo di disadattati europei che non vogliono per niente gli immigrati, adesso ci danno dei razzisti a noi italiani? Buongiorno, chissà perché da noi si parla di tutto fuorché della cosa più importante, i BRICS, ovvero più di mezzo mondo ci hanno dato un calcio nel culo. Mauro, buongiorno, fuori dall'Unione Europea. Lorenzo, buongiorno Sammy, a proposito di stupore, la sai questa? Volevamo stupirla e stupirla è arrivato, nessun riferimento a fatti o a persone che hai citato. Attenzione, perché qui adesso la moda è di dire senza non dire, ha detto così Lecri, ha parlato anche di Vannacci, lo ha nominato, ma non lo ha nominato. Salvini invece lo ha nominato proprio, no, non lo ha mica nominato. Adesso arrivo a leggervi Repubblica, preparatevi, pucciate subito il biscotto perché tra poco vi cade dentro, fatelo subito. Stefano, aiuto, io già quasi un'ora e mezza che gratto ferro al tornio e non mi ero accorto che sono governato da razzisti. No, Unione Europea, salvaci. Stefano, grattare ferro al tornio fa male a un certo punto. Fammi sentire questo audio, proviamo, rischiamo. Buongiorno Sammy, sono Salvatore dalla Germania. Ti ascolto tutte le mattine. Grazie. E complimenti per la trasmissione, per il tuo lavoro. Senti, volevo solo dire una precisione. Siccome in Germania i poliziotti non sono razzisti, fino adesso hanno ucciso 4 civili a coltellate, una bambina a coltellate, hanno ferito una decina di persone a coltellate solo perché i poliziotti non sono razzisti. Questo è come si dice, è il risultato di non essere razzista. Ciao, buona giornata. Carissimo, voi che rimandate in Afghanistan i poveri immigrati, no, è chiaro che vogliono far sembrare l'Italia come certe zone dell'America, dove se sei nero ti ferma la polizia e ti rompe le palle. Invece non è così, semplicemente la fotografia scattata è che purtroppo molti immigrati compiono delitti, non rispettano le leggi e quindi si fermano, gli chiedi i documenti, loro si arrabbiano perché i documenti non ce li hanno e tirano fuori il coltello, già, l'immigrato col coltello. Ora sono tutti lì a pregare per lui, ma anche noi preghiamo per lui, ci dispiace che sia morto. È chiaro che il poliziotto gli ha puntato il coltello al collo. Che cosa avreste fatto
fatto voi se l'immigrato vi puntava il coltello al collo? Lo avreste pregato di non uccidervi? Aveva in mano una pistola, ha sparato e ci spiace che l'abbia colpito al petto, purtroppo era lì. Capite, stiamo scherzando col fuoco, è solo fare un discorso del genere c'è già il telefono Lecri? No, passalo di là in regia, rispondono di là, guarda. Santa pazienza, no, adesso andiamo subito a bomba sull'argomento perché c'è Repubblica, signori, non sono impazzito, però devo fare un giro su Repubblica, assolutamente se lo merita. Razzismo nella polizia, titola quest'oggi il quotidiano Repubblica, rapporto del Consiglio europeo accusa le forze dell'ordine italiane di profilazione razziale e la politica di deriva xenofoba. Migranti, il governo ancora al lavoro sul decreto, la Corte di Giustizia di Bruxelles, le sentenze sono vincolanti. L'ira di Meloni, serve rispetto. Lo stupore di Mattarella, vicinanza agli agenti, capisci? Cioè questo ha chiamato il capo della polizia dicendo no, vi sono vicino. Ma che cazzo serve un Presidente della Repubblica così? Ma che vada a fare una manifestazione, un sit-in, o che alzi il telefono e chiami qualcuno, c'avrà un numero di telefono dell'Europa, non rispondono neanche a lui, questa è sottomissione. Siamo sempre su Repubblica, sì, non sono diventato comunista, semplicemente c'è un articolo che voglio leggervi, ma ci devo arrivare, attenzione, di spalla Maurizio Molinari, se il vento soffia nelle vele di Trump, attenzione, perché si sono accorti anche loro che Kamala è piuttosto moscia, floscia, si è afflosciata, e dico io, dice le cazzate che dovrebbe dire Trump, è logico che la gente dice ma io voto l'originale. Agenti e politici razzisti. L'Europa accusa l'Italia, Meloni serve rispetto. Dall'altra parte, a pagina 3 di Repubblica, stupito dal rapporto, la difesa di Mattarella per tenere la polizia fuori dalle polemiche. E il punto di vista di LK, sempre divertente, razzisti e xenofobi a noi? No, così non va. Riproviamo. Razzisti e xenofobi. E l'altra che dice a noi. Avete capito cosa intendo? Vabbè, loro ridono così e noi dobbiamo ridere a denti stretti perché le corazzate dell'informazione le hanno loro. Per fortuna ci siete voi che mi state scoprendo in questi giorni. Ah, che scandalo! C'è Sammy Varin che fa la rassegna stampa, spargete la voce. Siamo in tutta Italia, a casa sul canale 252 del vostro televisore. Vi guardo mentre fate colazione, ma siamo anche sulle vostre automobili, chiunque può ascoltarci scaricando l'applicazione di Radio Libertà sul vostro telefonino e collegandolo all'autoradio, ma anche semplicemente mettendo in play e sentendomi dalle cuffiette. Chiaro che se avete un'auto recente c'è la banda DAB dove Radio Libertà si sente in tutta Italia. Svegliatevi, o adesso mai più. Perché? Perché a pagina 2 di Repubblica c'è il caso Egonu, Salvini e gli abusi contro i Rom. Nel dossier l'elenco delle discriminazioni. Facciamo qualche esempio, ci sarete anche voi ragazzi, qualche vostra frase, qualche vostro comportamento che hanno fatto capire che un po' razzisti lo siete. D'altronde la fotografia è questa, fai una foto e capisci quello che sta succedendo nel nostro paese. Crimini, violenze, ruberie, gran parte di questi chi li fa? Gli immigrati. Perché poverini sono portati in Italia dagli scafisti, che sono loro a decidere chi entra oppure no nel nostro paese. Il PD li vuole aiutare, ma non fa nulla per aiutarli, anche perché non si può fare più di tanto, più di fargli fare un corso di cucito. Che fai? Che lavoro gli trovi? Se questi sono irregolari, clandestini, hanno in mano un foglio di via, dovrebbero tornare nel loro paese, ma dopo un po' loro capiscono insomma come vanno le cose qua in Italia e tranquillamente stanno qui a fare il bello e cattivo tempo, rubacchiando, violentando perché sono in perenne emergenza sessuale e poi certamente il PD continua a dire che è colpa del governo che non li ha integrati. Sentite qua. Il leghista di Firenze che filma una donna rom. Votateci e non la vedrete più.
Le denunce degli sportivi Mike Maignan, Paola Egonu, Romelu Lukaku, che hanno raccontato di essere stati vittime di episodi razzisti fuori e dentro il campo. Il ministro Matteo Salvini, le sue parole d'odio, quelle piene di omofobia del generale Vannacci. La storia di Asib Omerovic, 36enne di etnia rom, che si buttò dalla finestra per sfuggire alle torture di 4 poliziotti. Uno ha patteggiato, per altri 3 è stato chiesto il processo. E ancora i report di istituti accreditati sulle discriminazioni sui temi LGBTQ+. Ve l'eravate dimenticata questa storia? L'antisemitismo e ci sono delle interferenze, non riesco a dirlo. Islamofobia. Gli attacchi del governo Meloni ai giudici che si occupano di migranti. È razzismo pure questo. Ecco le accuse dell'ECRI all'Italia. No, vado avanti, sì, perché dovete sentirvi in colpa. Voglio che ascoltiate la rassegna stampa in ginocchio, sui ceci, anche il regista Francesco, in ginocchio. Dei frequenti fermi e controlli basati sull'origine etnica, stiamo parlando della polizia, e della profilazione razziale di cui è accusata la polizia, si è detto, cioè praticamente la pattuglia vede un nero che guida e lo ferma, capisci? E questo è razzismo. Donde mai non bisognerà più fermare i neri che guidano. Sappiatelo, so già che i napoletani andranno a pitturarsi la faccia di nero, ma non è il solo punto su cui ECRI si sofferma sull'argomento. In più punti si denunciano le modalità di intervento nel corso dei controlli negli insediamenti. Ci sono segnalazioni di vari tipi di abusi nei confronti dei Rom, compresi i bambini, con insulti e violenze. Si fa riferimento a 2 casi specifici, quello di Asib Omerovic, il sordomuto di origine Rom torturato da 4 poliziotti a Roma, e la storia dei poliziotti di Verona, arrestati per diversi episodi di violenza ai danni per lo più di migranti. È l'ultima storia, non hanno fatto in tempo ancora a guardarla. I politici odiatori. Mamma signora, adesso parlano anche di Radio Libertà, no? Ho paura. ECRI denuncia come in Italia il discorso pubblico sia diventato sempre più xenofobo e i discorsi politici hanno assunto toni divisivi e antagonistici, in particolare nei confronti di rifugiati, richiedenti asilo e immigranti, ma anche verso la comunità LGBTI. Tra i casi segnalati ci sono alcuni interventi dell'europarlamentare della Lega, Vannacci, del ministro Salvini, portato a esempio di hate speech. I giudici. A proposito di dichiarazioni dei politici, un capitolo è dedicato agli attacchi alla magistratura, mai attuali come oggi. Secondo ECRI, che cita una serie di dichiarazioni pubbliche della Presidente del Consiglio Meloni o dei ministri Salvini e Crosetto, l'atmosfera creata dai discorsi politici sul tema della migrazione mette in pericolo le attività delle ONG, che forniscono sostegno ai migranti e mina l'indipendenza della magistratura quando si occupa di casi di immigrazione. Il riferimento è agli attacchi alla magistratura, chiaro. Noi auspichiamo, scrivono, che venga protetta l'indipendenza e l'imparzialità dei giudici che decidono sui casi di migrazione. E così, se avessi in mano il quotidiano Repubblica cartaceo, lo appallotterei, ma purtroppo qui ormai siamo tutti fluidi, ci sentiamo fluidi, siamo digitali. Attenti che alle 8:45 ci collegheremo con il Parlamento. Arriva il senatore Marco Dreosto per parlare proprio di questo. Adesso però devo respirare un attimo. Per respirare, che quotidiano mi date un consiglio? Vado sulla Verità. Sì, ci vuole la verità. Datemi la verità, per favore. Vogliono arrestare i poliziotti, dice oggi la Verità come titolo principale, ma anche in commissione Covid i medici e i soldi presi da Big Pharma. Proseguono le audizioni, lo sapete, nella commissione si sta facendo un po' luce.
Domani l'audizione di un'associazione di sanitari con un'ombra. Domani la commissione sul Covid audirà la FIMG, dopo aver ascoltato la scorsa settimana la SIMG. Dietro queste sigle ci sono i rappresentanti dei medici di base che adottarono il protocollo tachipirina e vigile attesa e che nel corso degli anni sono state generosamente finanziate da Big Pharma. Intanto lo scontro con ministro Roccella, i dottori coprono l'utero in affitto, ma sui vaccini la spia la facevano. Finite le bugie di Scarpinato, consultabili le intercettazioni, pronta norma per escludere lui e Cafiero De Rao dall'antimafia. Ma entriamo all'interno del quotidiano La Verità. Il governo ricorre contro le ordinanze, blocca espulsioni, norma inserita nel DL Paesi Sicuri, testo che anticipa le regole europee dal 2026, ma la Cassazione può ridare discrezionalità ai giudici. Insomma, l'avete capito, ci sono delle norme, ma caso per caso si decide se questo immigrato può essere rimpatriato oppure no. È chiaro che se si dimentica di dire che è gay, che viene perseguitato nel suo paese, che ha litigato con la suocera, che nel suo paese fa troppo caldo, che ha un po' troppo raffreddore, è chiaro che viene rimpatriato, ma questo non avviene mai. Re Mattarella esonda da ruolo, l'Italia è diventata una monarchia. L'interventismo del Colle per limitare l'azione dell'esecutivo sta modificando la Repubblica. Un'operazione iniziata con Scalfaro, esplosa con Napolitano, perfezionata dall'attuale inquilino. Una prassi pericolosa. Sì, Re Mattarella esonda da ruolo, però alzare il telefono e fare un colpo di telefono a questa Europa, ragazzi, non lo fa. E qui capisci, insomma, è violentatore originario del Bangladesh arrestato a Pesaro. E qui è intervenuta ieri la Ravetto, seguitela sui suoi social, è attivissima, non solo lì chiaramente. Ravetto della Lega dice: ora che cosa facciamo? Il fatto di cronaca è presto raccontato nella sua brutale efferatezza. Il risvolto politico con il suo inevitabile corollario di polemiche è ancora in divenire. Pesaro è ancora sotto shock per la violenza sessuale avvenuta nella centralissima piazza Matteotti. Poco dopo le 5 di mattina di lunedì scorso i residenti della zona sono stati svegliati dalle grida di una donna. Non capendo cosa stesse accadendo, qualcuno impaurito ha allertato le forze dell'ordine, che sono prontamente intervenute nella zona, trovando subito il perché di quelle grida. Nel bagno che si trova alle spalle di uno dei chioschi che si trovano nella piazza, i militari hanno trovato un uomo che seminudo stava per abusare di una donna. Il violentatore, fermato dagli agenti, si è rivelato essere un trentenne del Bangladesh, residente in città, fermato proprio mentre stava per praticare l'abuso. Per questo è finito in manette. La vittima, una donna di 49 anni di origine sudamericana, per lei si è rivelato necessario l'intervento dei sanitari per calmarla, visto che è stata trovata sotto shock, per medicarla all'ospedale cittadino. Non si sa ancora se i due, vittima e carnefice, si conoscessero o si siano incontrati per caso nella zona. Le telecamere che sorvegliano la piazza saranno utili in questo senso a stabilire i contorni della vicenda. In merito a questa vicenda è intervenuta la deputata della Lega Laura Ravetto, responsabile del Dipartimento Pari Opportunità del partito, che ha sollevato la questione del rimpatrio dell'aggressore. Ravetto ha dichiarato: oltre a sbatterlo nelle patrie galere, magari saremo autorizzati a rimpatriarlo in Bangladesh, o ci sarà ancora qualcuno che ci dirà che non lo possiamo fare, perché il Bangladesh è rimasto nella lista dei paesi non sicuri. La Ravetto ha colto l'occasione per sottolineare l'importanza di prendere misure più severe contro chi commette crimini di questa natura, richiamando l'attenzione sulla necessità di un intervento deciso da parte dello Stato per garantire sicurezza e giustizia. Quanto accaduto rappresenta un atto gravissimo che ci sconvolge, un crimine che condanniamo fermamente, che non può essere ignorato. Così il sindaco di Pesaro Biancani. Sono pagine terribili per la nostra comunità e ci confermano purtroppo quanto ancora ci sia da lavorare, soprattutto culturalmente, per riuscire insieme a costruire una società rispettosa nei confronti di tutte le donne. Attenzione che il lavoro culturale ce lo vuole fare l'Europa e questa gente ce la dobbiamo tenere. I progressisti beatificano il Magliano ucciso a Verona. Era solo un bisognoso. Ragazzi, sta montando di brutto questa cosa. Ok, il poliziotto ha sparato all'immigrato col coltello, però gliel'aveva puntato alla gola. Che cosa avreste fatto voi?
l'assessore ai giovani chiedeva cure. Col coltello? I connazionali del ragazzo protestano, fare giustizia, e la stampa di sinistra lo dipinge come un innocente. Vedrai che questi, i suoi parenti, chiederanno un risarcimento milionario. Poi una mattina si alza per incontrare i suoi amici e viene ammazzato come niente fosse, neanche un piccione. Chiedo scusa, ma è una vergogna. Sono le parole del presidente della comunità del Mali in Italia, Mohamoud Idriss Abon, commentando la morte di Moussa Diarra. Il dolore per la perdita di un connazionale non può accecare al punto da sorvolare sul particolare più grave. Il maliano di 26 anni aveva un coltello domenica mattina mentre spaccava le vetrine alla stazione ferroviaria Porta Nuova di Verona. Aveva già minacciato con il coltello due vigili urbani prima di assalire gli agenti Polfer e sempre fuori di sé non mollava l'arma anche dopo i 2 colpi sparati in aria, lo sapete, devono prima sparare in aria, dall'assistente capo della polizia ferroviaria per cercare di dissuaderlo. Il terzo proiettile l'aveva raggiunto al petto, letale. Nessuno può gioire per una vita spezzata, però purtroppo siamo certi che se fosse stato quell'agente, adesso indagato con l'ipotesi di eccesso colposo di legittima difesa, a finire ucciso per la furia di Moussa, a parte il cordoglio delle istituzioni, sicuramente Mattarella gli avrebbe telefonato, ben poca commozione avremmo colto nella cronaca di molti giornali. Ieri invece si è fatto a gara per raccontare ogni bene di quel migrante che ne andava in giro con un coltello e aveva costretto un poliziotto a usare la pistola per proteggersi. Stava lavorando, aveva un percorso di integrazione avviato. Bisogna capire cosa abbia fatto di lui una persona aggressiva in quel modo quella tragica mattina, ha detto al giornale l'assessore alla sicurezza di Verona, Stefania Zivero Longhi. Magari doveva chiederselo anche l'agente Polfer invece di sparare? Poteva invitare il giovane a darsi una calmata, a fare 2 chiacchiere? E pazienza se una coltellata avrebbe messo fine ai buoni propositi, perché i poliziotti sanno che rischiano la vita. A suggerirgli che cosa avrebbe dovuto fare ci pensa pure il fratello del morto, Jem Bangan, 35 anni, arrivato da Torino per riconoscere la salma e anche per intraprendere un percorso giudiziario chiarificatore di quanto accaduto. Questi vogliono i soldi. È conveniente sperare che qualche giudice sull'aggressione chiuda un occhio, concentrato a valutare la proporzionalità tra difesa e offesa. Quel poliziotto ha agito come un delinquente. I veri agenti calmano le acque e disarmano le persone. Se davvero Moussa lo ha aggredito, poteva sparargli a un piede. Cioè, a un certo punto c'aveva il coltello. Scusa, mi metti qua il piede un attimo che ti sparo? È stato un criminale. Lo devono condannare, non può fare più questo mestiere, sentenzia Diarra, il fratello, su Repubblica, senza che il giornalista avanzi l'ombra di un dubbio, di una perplessità. Intanto l'assessore comunale ai giovani Buffolo scatena un vespaio con il Post. Ad un bisogno di aiuto e cura si è risposto a colpi di pistola. Da quando si chiede aiuto brandendo una lama? Parole vergognose, ha replicato Flavio Tosi, coordinatore di Forza Italia ed ex sindaco, anche ex leghista, sì vabbè, ma che vuoi. Buffolo non si è scusato, anzi se l'è presa con gli sciacalli. Ha sostenuto che le 2 posizioni, cioè solidarietà e sicurezza, non si escludono. Mi fermo ragazzi, però capite, questa è l'aria che si respira a proposito di razzismo, appunto, perché questo alla fin fine dà ragione all'Europa che dice che siamo razzisti. Avanti con le notizie, siamo sempre sul quotidiano La Verità e certo un'altra notizia di quest'oggi riguarda la Salis. L'Ungheria chiede la revoca dell'immunità dicendo è una criminale. Budapest vuole continuare il processo contro l'eurodeputata. Non sei una martire. L'Ungheria ha chiesto la revoca dell'immunità parlamentare per Ilaria Salis. Lo hanno annunciato gli eurodeputati ungheresi di Viktor Orbán durante la sessione plenaria del Parlamento europeo a Strasburgo. La conferma è arrivata dalla Presidente del Parlamento Metsola, ma anche dalla stessa Salis, che ha scritto sul proprio profilo Instagram: non è una coincidenza che la trasmissione della richiesta al Parlamento
Parlamento sia avvenuta il 10 ottobre, il giorno successivo al mio intervento in plenaria sulla presidenza ungherese, quando ho criticato duramente l'operato di Orbán. E che ti aspettavi, scusa? Evidentemente i tiranni faticano a digerire le critiche, ha spiegato l'attivista di AVS. Come ho già detto più volte, auspico che il Parlamento scelga di difendere lo Stato di diritto e i diritti umani senza cedere alla prepotenza di una democrazia illiberale in deriva autocratica che in diverse occasioni mi ha già dichiarato colpevole prima della sentenza. Basta, ho letto abbastanza, avanti, certo avete capito il succo della situazione, whatsappatemi che tra poco li leggo, 3406709 mi serve il vostro giudizio quest'oggi, soprattutto voi nuovi ascoltatori che mi avete trovato per caso o per il passaparola, certamente, che oggi è passapippone, perché tutti i quotidiani ci stanno facendo un pippone, ci stanno facendo sentire proprio veramente, siamo un po' razzisti, lo siete anche voi che avete scelto Radio Libertà, dite la verità. La manovra conferma l'assurdo balzello del Movimento 5 Stelle sulle bevande, ragazzi, attenti, se bevete bevande troppo zuccherate fanno male, ma tra poco ce le fanno pagare. Servono 150 milioni per evitare la sugar tax. C'era la canzone Sugar Baby ecco il cavolo. Sugar tax a metà 2025, ragazzi, 150 milioni, chi ce li ha da prestarci? E altrimenti bisogna aumentare le bevande zuccherate. I 5 Stelle, sono contentissimi, dopo i banchi a rotelle sarebbe una vittoria incredibile, scherzi a parte, fanno male le bevande zuccherate, se ne beve un po' di meno magari. I baby trans sono un affare d'oro, in 4 anni 120 milioni alle cliniche statunitensi, quasi 14.000 i minori sottoposti a trattamenti per cambio di sesso, 6.000 quelli operati. Ed è chiaro che qualcuno si chiede anche, ma qui in Italia stiamo facendo le cose giuste? Perché sappiamo che c'è un ospedale, il Careggi di Firenze, che purtroppo lo fa con una certa facilità il cambio di sesso. Ma ci dobbiamo fermare, certo, ci fermiamo, lo facciamo, c'è il meteo, poi una bella canzone di Patrizia Carlotti intitolata Io Diamante, dolcissima, e poi leggo un po' di vostri WhatsApp, preparatevi. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Il meteo.it presenta le previsioni del giorno. Anticiclone presente sull'Italia, tuttavia non così saldo. Temperature stazionarie. Nella prima parte di giornata cieli molto nuvolosi sulle regioni settentrionali e sulla Toscana, qui anche con frequenti precipitazioni. Sereno o poco nuvoloso al sud. Nel pomeriggio avremo piogge frequenti sulle regioni centrali fin verso la Campania. Nubi irregolari al nord, sereno o poco nuvoloso sul resto del sud. Per ora è tutto da ilmeteo.it, dove il fa la differenza. Per tutti i dettagli c'è la nostra app. Una buona giornata da Alessandra Tropiano. Avete ascoltato le previsioni del giorno.
Gran bella canzone, dolcissima, questa Io Diamante di Patrizia Carlotti, il suo brano di debutto, quello che accende l'emozionante album Helios appena uscito, che contiene tanti piccoli gridi d'amore di chi nonostante le incombenze della vita non ha perso la voglia di vivere. Patrizia Carlotti, Io Diamante, su tutti gli store digitali, su YouTube e prossimamente anche nei nostri studi. Il buongiorno si sente dal Varin, 8:35. Grazie a chi mi sta scrivendo WhatsApp di incoraggiamento, mica tanto, siete arrabbiati neri, al 340 6709 659, soprattutto per voi ascoltatori di passaggio, sentite i vostri messaggi e soprattutto capite cosa pensa la gente, chi vive in questo paese. Più avanti apriremo anche le linee allo 0292947222. Adesso ascoltiamo qualche messaggio, ma prima a pagina 19 della Verità, l'anticipazione di Panorama, c'è l'intervista di Luca Ricolfi. L'ideologia woke è maccartismo al cubo. Sì, è un titolo da cui non si capisce un tubo, però vi assicuro il libro è assolutamente interessante e merita. Il sociologo dice: il follemente corretto si abbatte su libertà d'espressione, donne e ceti popolari. Vedi l'Europa. La sinistra ha sostituito l'uguaglianza con l'inclusione. Da lì si è arrivati a una sorta di isteria collettiva. Ha due punti deboli l'ideologia woke: l'incoerenza logica e i voti tolti ai progressisti. E attenzione che ci arriviamo perché c'è paura in Emilia Romagna da parte del PD. Pare che ci sarà molta gente che a votare non ci andrà, forse perché sarà ancora lì a spalare il fango? Punto di domanda. WhatsApp al 340 6709 659. Tra 10 minuti arriva il senatore Dreosto con cui parlare proprio di ciò che sta accadendo. Caro Sammy, non c'è razzismo, c'è la sinistra di potere opportunista che si preoccupa solo del proprio interesse, compiacendo i propri padroni, a cui non interessa il bene del popolo. Brava Luciana. Buongiorno Silvia. Sammy, per capire se un migrante è gay o meno, io procederei con la prova del 9. Silenzio che ci ascolta l'Europa. No, niente. No, mi fermo qua perché ne abbiamo già abbastanza di sti pipponi europei. Buongiorno Sammy. Ma lasciando stare i sinistri, è così difficile ribadire, discoriba naturalmente, che l'immigrazione clandestina è reato. Ripeto, reato. Caro Fabio, io ci ho fatto una canzone intitolata La Padania tanti anni fa, quando la Padania era ancora di moda. Vattela a riascoltare, fatela anche voi ascoltatori su YouTube. La Padania Sammy Varin. Guarda Sammy che i gay non arrivano in nave, preferiscono il trenino. Walter, l'Europa ci ascolta, senti il cursore, questo cosa dice? Lo facciamo arrestare. Sul cursore, ascoltiamo l'audio. Ce la puoi fare, tu sei il numero uno. Sì. Ricordati che la Sarzanini è quella che aveva fatto la lista di proscrizione dei putiniani, quindi più razzista di lei non c'è neanche un cane, tra cani di razza diversa. Lei è razzista, al top. Ti vogliamo bene, razzista. Sarzanini, ti amiamo, quella che ha intervistato Piantedosi oggi sul Corriere. Siamo sempre alle solite, come dicevano in URSS, se non puoi contestarne le idee, distruggine la credibilità. Massimo da Savona, com'è? A proposito di Open Arms, sarebbe opportuno nominare una giuria popolare attingendo magistrati dalla scuola di giurisprudenza che abbiamo, per incriminare quei giudici che hanno chiesto 6 anni per Salvini, di alto tradimento della Costituzione e della patria, reato che prevede una pena ben diversa e più gravosa da quella richiesta per il nostro Matteo. Non hanno ancora capito che agli italiani non gliene frega niente di quello che dice l'Europa, anzi non ne possono più dell'Europa. Vero, il problema è che poi il PD adesso ha detto ascoltiamo ciò che dice l'Europa, stanno prendendo fiato, vedrete da quest'oggi che cosa dicono. Intanto però signori, lasciateli lì i vostri WhatsApp, io tra poco li vado a leggere naturalmente, non pensate che li lascio dietro, ma prima devo sfogliare certamente gli articoli migliori
migliori di quest'oggi che poi finiscono sul nostro sito, quello di radiolibertà.net, articoli chiaramente che fanno capire che cosa sta succedendo. E allora, signori, vertici leghisti in volata per il candidato Bucci, 6 ministri riuniti a Genova, Salvini rende omaggio all'ex governatore Toti, la regione meglio governata in Italia. Così scrive il quotidiano Il Giornale a pagina 13, e raccontando che c'è tanto ottimismo in Liguria per le prossime elezioni, e sapete che manca poco, sempre meno, ormai ci siamo, 27 e 28 di questo mese si vota. In città un cantiere dopo l'altro è merito del primo cittadino. E l'intervista a Marco Bucci, che è il candidato del centrodestra in Liguria: tranquilli, non ho intenzione di morire, nessuna guerra ai PM, ho piena fiducia, la malattia è il caso Toti, parla sindaco di Genova, né partiti né ideologie, amministrare vuol dire lavorare, sono sicuro di portare a termine il mandato se gli elettori decideranno di affidarmelo, le elettrici mi dicono pensaci tu perché altrimenti si torna indietro di 20 anni, stimo il mio avversario Orlando, si impegna ma non credo sia capace di fare il presidente. Beh, quella gaffa sulle province della Liguria, ragazzi, è veramente storica, poi magari ve la faccio sentire. Attenzione, vogliamo sul quotidiano La Stampa, perché a proposito di regionali è allarme rosso. Dopo aver sognato in estate un 3-0, ora i Dem temono 2 sconfitte. Riunione d'emergenza in Umbria, dopo le frasi della candidata sui temi etici. E in Emilia aleggia il fantasma del 2014. Il crollo dell'affluenza causa alluvioni. Quest'oggi a pagina 20 del quotidiano La Stampa, regionali allarme rosso. In questi giorni tour de force della segretaria Schlein nelle regioni contese. La Liguria è la prima regione al voto già questo fine settimana, urne aperte da domenica 27 a lunedì 28 alle 15. Il centrodestra punta sul sindaco di Genova Marco Bucci, il centrosinistra sull'ex ministro Andrea Orlando. Le elezioni per il rinnovo della giunta regionale dell'Emilia Romagna sono invece fissate per il 17 e 18 novembre. Il centrosinistra candida il sindaco di Ravenna Michele Di Pascale, il centrodestra la candidata civica Elena Ugolini. Anche l'Umbria andrà al voto 17 e 18 novembre per rinnovare giunta in consiglio regionale. Il centrosinistra candida Stefania Proietti, mentre Donatella Tesei è la candidata governatrice del centrodestra. E in Liguria a complicare la partita le tensioni tra Conte e Renzi. A proposito, e ritorniamo ancora qua, signori, siamo sempre sulla Stampa, ma pagina 21, ecco i ritratti. Marco Bucci, da Schlein colpi bassi, ma soltanto con me saremo internazionali. Il sindaco di Genova, sono un servitore civile, non abbandono la città, sono candidato per difenderla. Dall'altra parte Andrea Orlandi, candidato del centrosinistra, a destra sono terrorizzati, il loro è un sistema che si regge sull'opacità. L'ex ministro hanno governato nell'interesse di pochi, sanità pubblica e lavoro, le priorità del campo ligure. Avanti con i quotidiani oggi in edicola, ma soprattutto con gli articoli che penso siano interessanti da pubblicare anche sul sito radiolibertà.net, sito di forte controinformazione, a pagina 6 di Libero. Dopo il corteo della sinistra e adesso anche la Chiesa prega per l'immigrato col coltello. Il vescovo di Verona venerdì celebra una messa per l'assalitore maliano ucciso da un agente, ora indagato per eccesso di legittima difesa. Sindacati di polizia contro l'assessore di Tommasi. E qui vediamo naturalmente tutti che pregano per il povero immigrato col coltello. Un'altra segnalazione, bella questa volta, è raro che vi faccio belle segnalazioni, però questa merita davvero e ci vuole dopo tutta questa giornata triste e piena di pipponi. Il quotidiano Il Giornale quest'oggi scrive nel dossier moda sporca e ribelle. Il corpo della ragazza diventa racconto di vita. Victoria dei Maneskin e Nadiza di Mare Fuori cambiano l'erotismo
più vere che eleganti, con sandali o sneakers ai piedi, proprio come va in giro mia moglie. Denti così larghi che sembra impossibile coprirli con le labbra, greggidi e felidi sul viso, sopracciglia folte con un bel paio di baffi, facce usate dall'irregolarità oppure piatte, diligenti da appassionati di computer, nasi protagonisti, zigomi puntuti, ridescenti come l'ala di un arcangelo, corpi sgualciti che si tengono addosso il racconto del giorno prima, i capelli sistemati dietro le orecchie, oleosi come sottaceti coreani. Capelli oleosi come sottaceti coreani. Vabbè, diciamo che mi piaceva più l'inizio di questo articolo che trovate quest'oggi sul quotidiano Il Giornale. Il corpo della ragazza diventa racconto di vita e vabbè, sono stato attratto da Valentina Romani, che è l'attrice che interpreta Nadiza nella serie televisiva Mare Fuori. Ma è il tempo di essere seri e di tornare ad arrabbiarci, perché c'è il Qui Parlamento. Qui Parlamento. Con il buongiorno rinnovato da parte di Sammy Varina, chi ha acceso in questo momento la radiolina, magari dall'ufficio. Grazie Sammy Varina. In questo periodo storico sono io che mi occupo di rassegna stampa. Commentiamo insieme le notizie del giorno. Oggi abbiamo con noi il senatore della Lega, Marco Dreosto. Buongiorno. Buongiorno a tutti, un caro saluto agli ascoltatori di Radio Libertà. Grazie Marco. Oggi è la giornata del pippone, caro Marco. Ne stiamo sentendo di ogni tipo, da ogni quotidiano. Mattarella che è rimasto stupito, ha chiamato subito il capo della polizia. Io avrei chiamato qualcuno in Europa a dire: ma che cavolo state dicendo? ECRI, abbiamo imparato che esiste anche questo organo del Consiglio europeo che ha accusato le forze di polizia italiane di razzismo, ma forse ha accusato un po' tutti quanti noi di razzismo, perché ci sarà capitato certo una volta di guardarci in giro e di fare una fotografia piuttosto negativa di ciò che accade nelle nostre città, soprattutto presso le stazioni, dove però, dice qualcuno, è fisiologico che ci sia qualcuno che ti accoltella. Qua mi fermo. Marco Dreosto, qual è il tuo giudizio? Che cosa sta accadendo? Ma innanzitutto devo dirti che ieri, quando ho avuto questa notizia nel primo pomeriggio, sono rimasto non stupito come il Presidente della Repubblica, ma scandalizzato. Scandalizzato perché l'ECRI, che è un organo, come tu hai benissimo detto, antirazzismo e intolleranza, istituito presso il Consiglio d'Europa, ha addirittura denunciato in un rapporto speciale xenofobia, atti di discriminazione contro quelle che sono le comunità LGBT, le comunità africane, le comunità rom, le comunità di stranieri in Italia, denunciando tra l'altro anche un'attività di profilazione razziale, una cosa veramente grave come accusa, da parte delle forze dell'ordine, delle forze di polizia del nostro paese. Allora, premesso che ogni qualvolta una persona venga fermata dalle forze dell'ordine, avviene di fatto per tutti, indiscriminatamente dalla razza, dall'origine, dall'orientamento sessuale, dall'appartenenza a qualsiasi tipo di ente o associazione, una identificazione attraverso ovviamente dati che sono disponibili presso il Ministero degli Interni e attraverso i documenti che la persona presenta. Questo penso sia un atto dovuto, normale, su cui nessuno si scandalizza, perché ogni qualvolta la polizia ti ferma, a me è capitato anche in aeroporto di essere fermato in Italia e all'estero per un'identificazione speciale e non ho trovato in questo atto nulla di strano, se non una rassicurazione che le forze dell'ordine fanno bene il loro lavoro. Purtroppo in questo documento addirittura non solo si denuncia questa attività ritenuta e addirittura lanciata in maniera assolutamente grave appunto da parte dell'organismo, ma addirittura si suggerisce che ogni qualvolta la polizia debba intercettare, debba fare delle verifiche nei confronti di membri di queste comunità, piuttosto che rom, piuttosto che persone di origine africana, debba comunque tenere in considerazione l'opportunità di coinvolgere anche associazioni, ONG o quant'altro che possano in qualche modo fare da mediatori. Questo penso sia un
una situazione che ci lascia perplessi, innanzitutto perché noi dobbiamo esprimere la nostra grande solidarietà alle forze di polizia che in questo paese stanno facendo, a tutte le forze dell'ordine, che in questo paese stanno facendo uno sforzo straordinario in un momento storico difficilissimo, dove abbiamo un fenomeno immigratorio importante, in particolare perché la nostra penisola ha una posizione, io dico, di atterraggio, sembra una linea di atterraggio, no? Abbiamo i migranti che arrivano dal Mediterraneo, abbiamo i migranti che arrivano dalla rotta balcanica, e quindi le forze di polizia sono chiamate ad uno sforzo immane nel controllo di queste persone che raggiungono il nostro paese. Oltre al fatto che purtroppo la cronaca di questi giorni ce lo racconta, molti degli atti criminosi che vengono commessi, e in particolare di quelli più gravi, e vedono come oggetti persone che evidentemente sono immigrate, alcune volte anche, molte volte devo dire, illegalmente, o hanno già dispositivi di espulsione o hanno già reati pregressi e quindi sono arrivati nel nostro paese. E quindi esprimiamo grande solidarietà a questi lavoratori delle istituzioni. Io voglio chiamarli lavoratori delle istituzioni perché sono la garanzia della qualità della vita e della sicurezza di noi tutti, cittadini italiani e cittadini stranieri. Ora che si venga a dire attraverso un rapporto fatto da un ente che dovrebbe essere un ente come il Consiglio d'Europa, al di sopra delle parti, che fa una valutazione obiettiva, fatto invece in questo modo e con questa aggressività, perché guardate che leggere il rapporto è molto, molto aggressivo, ritengo sia un atto inopportuno che va assolutamente condannato. L'abbiamo condannato noi, ma non solo per presa politica, per appartenenza politica o perché in questo momento siamo al governo, ma lo ha fatto anche il Presidente della Repubblica, rimanendo, lui ha detto, stupito da questo documento. Ora è chiaro che è evidente che a livello europeo esistono enti e organi probabilmente inutili che devono darsi un motivo di esistere attraverso queste attività, e il dramma è che questi organi sono finanziati con i soldi dei cittadini europei e quindi con i soldi dei cittadini italiani. Allora, se noi paghiamo qualcuno perché ci faccia dei rapporti e faccia una descrizione dell'Italia come di uno Stato totalitario, dove la polizia è una polizia punitiva, che invece di fare un lavoro di servizio fa un lavoro così gravemente denunciato, ritengo che forse dobbiamo fare una considerazione se valga ancora la pena investire delle risorse in organismi di questo tipo. Organismi che, la sensazione che abbiamo, vengono imboccati da qualcuno, e quindi ancora una volta c'è una certa politica che vuole influire sulla nostra vita. Posso raccontarti un aneddoto? Io mi sono confrontato con componenti dell'opposizione, della minoranza di questo paese, nel momento in cui ho ricevuto questo rapporto, appartenenti tra l'altro all'Assemblea parlamentare del Consiglio d'Europa, quindi persone con cui condivido un percorso anche all'esterno del Parlamento italiano. E devo dirti che gravemente alcuni di questi si sono messi in difesa dicendo no, ma dobbiamo valutare, dobbiamo leggere bene, forse non volevano dire questo. Qui non si capisce che un atto di questo tipo è un atto contro l'istituzione, il governo, ma non solo, l'Italia intera. E quindi noi tutti assieme dobbiamo difendere il nostro paese da attacchi sconsiderati come questi, che ci mettono in una cattivissima luce, oltre che a creare un danno di immagine, creano anche un danno morale, etico nei confronti di queste persone che, come dicevo prima, sono dei servi del lavoro, dei servi del paese, delle persone che sono a disposizione del paese per creare sicurezza per tutti noi. Certo, hanno ragione, ma dobbiamo attaccarli. Abbiamo già sentito queste parole e vedrai che sarà la stessa cosa. Io ringrazio il senatore della Lega Marco Dreosto, hai messo tanti puntini sulle i e tante altre cose qui sul tavolo di cui discuteremo nei prossimi minuti. Buon lavoro Marco. Andremo ancora a fondo su questa cosa, Sammy. Grazie e un caro saluto di nuovo a tutti gli ascoltatori di Radio Libertà. Grazie Marco Dreosto, seguitelo sui social, andremo a fondo, certo, e soprattutto in senso buono naturalmente, e soprattutto andranno dentro soprattutto quelli della sinistra nelle prossime ore. Stanno prendendo fiato, ma sappiate che l'attacco sarà crudele. Hanno ragione, ma dobbiamo attaccarli. Questa, vedrai, sarà la frase scritta in qualche chat. 8:53, signori, 10 minuti arrivava il sottosegretario Alessandro Morelli, quindi abbiamo tempo per leggere ancora qualche quotidiano. Chi c'è? Che c'è una telefonata? No, che cosa? La sigla, hai ragione, che non metti la sigla, ma scusa, va. No, scusa, ma
Ma perché la devo mettere io la sigla? Ma guarda un po', grazie naturalmente a chi ci aiuta in regia con tanta pazienza, Francesco, ogni mattina qui alle 7:15 che mi dà il buongiorno, ma intanto il buongiorno lo diamo alla clinica toscana, se ne parla a pagina 9, a quella clinica dove entrate con figlio e potete fargli prendere la pastiglietta per bloccare la pubertà. Cambi di sesso sui minori, Forza Italia chiede lumi. Sì, dopo che la Lega ha rotto le palle per anni. E qui naturalmente si continua a parlare dell'ospedale Careggi di Firenze. Ma intanto voi continuate a spedire WhatsApp e adesso ne devo scrivere un po', ragazzi. Siete troppo attivi, iperattivi. Calma, camomillatevi, girate per qualche minuto su Radio Popolare, dai. 107.6 qua a Milano, vi do questo consiglio perché state veramente strabordando. 340 6709 659, grazie naturalmente per questo ascolto gigantesco. 0292947222, apriremo più tardi le linee, tra pochi minuti vi dicevo c'è Alessandro Morelli. Certo, io voglio mandare un saluto ai nostri amici ungheresi, certo, lo sai che poi c'è l'Ecri che ti ascolta e va bene. Ciao Sammy, a parte la stampa igienica italica, se vuoi respirare aria pulita, leggi il diario Vasco o Irish Independent. E adesso mi metterò anche a leggere quello. Quindi, siccome questa Commissione europea ci ha dato del paese non sicuro, possiamo rispedire i clandestini fuori dalle balle in quanto noi non siamo sicuri. È vero Luca, è vero, non siamo sicuri e non si può fare. Va bene, sì, certamente. Radio Libertà è tornata a essere la peggior radio padania, meno male qualcuno che ha anche qualche critica, Francesco, ma certo, ti ho detto, gira su Radio Popolare, assolutamente sì, una rassegna stampa di stampo razzista, mi piace, fammi godere, veramente. Stiamo veramente strabordando e la cosa mi piace, quando solletico l'ascoltatore ben pensante al caviale. Godete anche voi con me. Sammy, io se fossi un facente parte del corpo di polizia mi rifiuterei di fare sicurezza a quei pelandroni di politici dell'area progressista per dedicarmi alle persone comuni che purtroppo li devono mantenere, quelli di sinistra naturalmente. Bravo Joe, sono decenni che il Corriere è illeggibile anche per i non leghisti. Se lo metti in rassegna stampa devi avere un secchio a portata di mano, scrive Marco. E oggi c'era l'intervista a Piantedosi, sono stato bravo e sono riuscito a leggerla tutta l'intervista della Sarzanini. Vuoi vedere che per la Salis dichiareremo guerra all'Ungheria? Non dare queste idee, assolutamente sì. Ancora WhatsApp. Hai ragione, sono vergognose queste affermazioni contro la nostra polizia. Chi di noi ha avuto modo di andare all'estero potrà dire che sono false, ma perché diamo peso a queste cose? Perché le strumentalizziamo? Non facciamoci caso e tiriamo dritti. È chiaro che se continuiamo a ospitare persone che non lavorano e non hanno un reddito per campare, succederanno cose strane. Che è la fotografia dell'Italia che stiamo vivendo, che se lo fai notare e l'Ecri già dice bisogna farlo notare sommessamente, senza strabordare come state facendo voi ascoltatori oggi, vedi, siete tutti colpevoli di Ecri a tutti voi. Sammy, secondo me quello che dice l'Europa è suggerito dagli stessi che abbiamo in Italia che non digeriscono questo governo, questo ci ha azzeccato, è un complotto unico per indebolire la coalizione di destra. Per fortuna stavolta anche il presidente Mattarella non ha potuto fare a meno di stupirsi. Sì, vabbè, siamo tutti stupiti, però alza sto telefono, Matta, e chiamiamo qualcuno in Europa. Sammy, quante righe hai trovato su questi quotidiani sul dossieraggio in particolare della Lega e del suo segretario? Vero? Zero. Dedicato all'Europa. Gli omosessuali li riconosci fin da piccolo. Non posso. Se mi scrivete ste cose date ragioni all'Ecri. Fate gli spiritosi. Sapete, Ecri adesso si lamenterà che stiamo trasmettendo di notte verso le 3 le 4 del mattino qualche film di Lino Banfi. Vedrete Lino Banfi al rogo, povero nonno Lino. I gay ok,
Quando l'arrivo delle puttane, ma è già pieno di puttane, signori, e non quelle che fanno quel lavoro, in generale, accogliamo tutta la feccia del mondo e manteniamoli, poi penano gli italiani, quelli che hanno un lavoro o delle case in affitto delle quali non sono più proprietari. Qui siamo alla follia pura, non si può essere in balia di queste ignobili leggi, ignobili legislatori, ignobili progressisti, ignobile il regista, ignobile il conduttore, ignobile gli ascoltatori. Ci vorrebbe Stalin, 10 giorni in Italia e vedi come le cose vanno al loro posto da sole. È una radio libera, io leggo tutti i messaggi. L'Europa sta diventando Sodoma e siccome la storia si ripete, verrà bruciata. Ho dimenticato Gomorra, altrettanto immonda, equivalente alla mafia del potere. I romagnoli vadano a votare ancora PD. No, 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 te l'ho detto, oggi veramente c'è molta paura sulla stampa per le elezioni regionali e non soltanto in Emilia-Romagna. Pare che insomma il campo largo sia ormai inesistito, ma soprattutto, ragazzi, hanno paura anche quelli del PD. Mattarella si stupisce come la levatrice quando lo ha visto nascere. 2 dita più in là, Presidente, ci perdoni, si scherza ogni tanto. Speriamo che Bucci non dica le cazzate che ha detto scioccamente Toti sui non vaccinati. Qua mi fermo, ma ci sono ancora tanti WhatsApp, non li butto via, li tengo in caldo e tra un ospite e l'altro ve li leggo. Pochissimo e arriva il sottosegretario Morelli. Sempre più liberi con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online, semplicemente radiolibertà.net. Per interagire con Radio Libertà, inviaci un messaggio di testo, audio, video al nuovo numero dedicato a te 340 6709 659 340 6709 659. Rimani connesso con Radio Libertà, la tua radio.
Solo artisti indipendenti nella trasmissione di Semi Varin. Lui è Andrea Mandelli, ha 25 anni, è stato adottato, ma nella sua solitudine prima di trovare una famiglia si è appassionato alla musica e al canto. Andrea Mandelli, con questa Amanti delle maschere, ci porta nell'Italia da fare. Va ora in onda L'Italia da fare, il punto sulla politica economica con Alessandro Morelli. Alessandro Morelli, sottosegretario di Stato, storico leghista. Buongiorno Alessandro. Buongiorno Sammy, buongiorno a tutti gli ascoltatori. Alessandro, mi sto violentando quest'oggi, devo resistere, ho detto, devo resistere. Non farlo, Sam. Non posso fargli la domanda, come prima domanda, insomma, la domanda delle domande, il pippone che ci stanno facendo tutti i quotidiani quest'oggi per farci sentire in colpa. Io, Alessandro, ho fatto l'intera rassegna stampa in ginocchio per chiedere scusa, perché sono uno dei primi che si è lamentato dei troppi immigrati irregolari che compiono delitti, dei rom, delle zingarelle che rubacchiano, mica tutte, ma alcune rubacchiano in metropolitana, e tutto questo ci deve far sentire in colpa. Non dobbiamo più dirlo né pensarlo. Alessandro, dobbiamo dire subito una battuta su questo organo europeo che ha accusato le forze di polizia italiane di razzismo, e lo stesso presidente Mattarella che si è detto stupito. E perdonami, non voglio certo criticare il presidente, però magari al posto che telefonare al capo della polizia, e ha fatto benissimo, io un colpo di telefono a questi dell'ECRI, sempre che abbiano un numero di telefono, perché non sapevo manco esistessero, ce l'avrei fatto. Alessandro Morelli. Infatti ti avevo chiesto di non farlo, ma mi costringe a questo punto a rispondere, perché chiaramente l'auspicio è che questa iniziativa possa ancora di più convincere l'opinione pubblica delle difficoltà, dei bastoni tra le ruote che il centrodestra tutto ha, in particolare la Lega, perché come sappiamo la punta di diamante rispetto ai temi dell'immigrazione e la vittima di questa scelta eversiva della sinistra italiana ed europea è Matteo Salvini, che, lo ricordiamo ancora una volta, rischia 6 anni di galera proprio per aver bloccato l'immigrazione clandestina quando era ministro dell'interno. Dunque questo organo europeo, devo sottolineare, come proprio Matteo ieri ce lo ricordava qui a Genova, che sostanzialmente vive grazie ai fondi che i vari stati europei elargiscono nei suoi confronti. L'Italia paga uno sconto nei confronti di questa istituzione europea di 48 milioni all'anno, quindi una bella fatturina che dal governo di Roma parte direttamente verso Strasburgo e va a permettere a questi personaggi di puntare il dito proprio nei confronti dell'Italia. Matteo ironicamente diceva a questo punto questi 48 milioni pensiamo come spenderli meglio per gli italiani e non per questi che non solo ci criticano ma lo fanno con i nostri soldi, che è una cosa piuttosto assurda. Matteo ironizzando diceva: se ci devono criticare quantomeno lo facciano gratis. Ora, a parte la battuta, che assolutamente ci sta, il tema vero è che appunto noi dobbiamo, e ti ringrazio Radio Libertà per il lavoro che ha fatto e che sta facendo per cercare di svegliare sempre più anime, sempre più persone verso appunto segnalare come il governo di centrodestra, la Lega in particolare, abbiano sempre il bastone tra le ruote quando parliamo di temi come questi. Hai nominato le regionali e quest'oggi ho notato anch'io, mi sono stupito sul quotidiano La Stampa, regionali allarme rosso. Dopo avere sognato in estate un 3-0, ora i Dem, sì, parlano proprio dei Dem sulla Stampa, temono 2 sconfitte. Riunione d'emergenza in Umbria dopo le frasi della candidata sui temi etici, e in Emilia aleggia il
fantasma del 2014, il crollo dell'affluenza causa alluvioni. Forse che la gente sta ancora spalando fango. Insomma, per la prima volta, devo dire, 2 paginoni sulla Stampa, intervista a Marco Bucci, intervista a Andrea Orlando per quanto riguarda la Liguria, ma anche paura in questo caso per la rossissima, un po' meno ultimamente, Emilia Romagna, dove l'incazzatura, chiaramente per un'incuria verso poi i nubifragi che sono arrivati, è grandissima. E non dico che voteranno tutti centrodestra al primo colpo, però sicuramente molta gente non andrà a votare e forse siamo in tempo per spiegare che la continuità politica è importante, il non voto significa restare nel fango. Alessandro Morelli. Sì, il titolo della Stampa peraltro ci segnala 2 cose: che la Stampa si espone, lo fa in maniera chiara rispetto al suo posizionamento politico a questo punto, perché se il titolo di un giornale è allarme rosso rispetto alla sconfitta del Partito Democratico e della sinistra addirittura in 3 regioni, diciamo palese il loro posizionamento politico. Non che questo non fosse noto a noi, però è giusto che le persone che magari non hanno ancora ben chiaro come funziona il giro del fumo sul fronte della comunicazione abbia che invece molto trasparente quello che è il posizionamento di questo giornale. Dall'altra parte io avrei girato il titolo perché per i rossi è allarme, in quanto appunto la sinistra italiana è in grossa difficoltà rispetto a un potenziale 3-0. Loro pensavano di aver già vinto le elezioni in Liguria dopo quello che è successo. Io invece ti dico, Sammy, sono stato sempre assolutamente ottimista rispetto al tema ligure, perché prima che appunto fosse ufficializzata ben venga il candidato possibile che non va benissimo, è inutile che sia ricordare il Ponte San Giorgio e comunque il rilancio della città del capoluogo ligure. Se non ci fosse stato lui, comunque ci sarebbe stato il candidato per noi eccellente, e cioè Edoardo Re, che sarebbe stato evidentemente vittorioso a mani basse nella sua amata Liguria. Quindi diciamo, Liguria io non ho mai posto grandi dubbi. Rimane il fatto che ancora una volta nel giro ligure che stiamo facendo, i ministri della Lega ieri erano tutti presenti. Io in questo momento sto andando a Spezia, partendo da Genova, dove sono stato ieri. Dicevo, il tema delle regionali è un tema che viene sottaciuto dai più, e il nostro tentativo chiaramente è quello invece di alzare il livello di informazione rispetto delle regionali che sono uno spartiacque per la Liguria, cioè continuare solo nel buon lavoro fatto, ma nella mole di investimenti che si basano tutti su una semplicissima parola che è il sì. Quindi sì agli investimenti, sia al progresso, sia sì allo sviluppo della regione, oppure tornare al no, che è diciamo il mantra della sinistra che, lo ricordo solo per fare un esempio, ha bloccato per decenni della Gronda di Genova. Dall'altra parte mi ricordi appunto lo spauracchio rosso in Emilia, perché questa alluvione, queste ultime alluvioni, speriamo possano avere quantomeno un merito di aver con tutta quest'acqua, la pioggia, lavato gli occhi alle persone, tolto il salame davanti agli occhi di molte persone che ideologicamente sicuramente si possono ritenersi vicine a delle posizioni politiche di sinistra, e questo ci mancherebbe, ma dall'altra parte bisogna anche finalmente delle salame dagli occhi per osservare come questa sinistra con quella ideologica del secolo scorso non c'entra assolutamente nulla. Anche perché si è messa adesso a fare i conti anche la Corte dei Conti, ne parleremo proprio alle 11 con il Focus Emilia Romagna, che ha ben spiegato che molti soldi non sono stati utilizzati. 7
7 anni ieri sono passati da quando noi lombardi abbiamo votato il referendum consultivo sull'autonomia e adesso si fa sul serio. Abbiamo sentito Mauro Piazza che ha già snocciolato le materie extra LEP di cui si può già parlare seriamente: protezione civile, fisco, trasporti, sanità, personale a scuola, ricordando che la forza della regione Lombardia vale più degli stati europei più importanti. Non è una novità, e lo dicevamo ai tempi di Radio Padania, ma allora ci chiamavamo Radio Padania e magari insomma avevamo il nostro interesse. Adesso salta fuori di nuovo: la potenza della Lombardia è simile a quella degli stati europei più importanti. Che cosa c'è sul tavolo? Un qualcosa in più per le regioni, quindi, dove si voterà quella cosa che si chiama autonomia. Alessandro Morelli. Proprio ieri Roberto Calderoli ricordava quanto sia necessario andare avanti a prescindere da quelli che sono i corsi, i ricorsi, la Corte Costituzionale, il referendum. Fanno benissimo le nostre regioni, le regioni interessate. Purtroppo la sinistra sta tenendo una posizione che diciamo è piuttosto ondivaga. Quando c'è la sinistra al governo, le regioni di sinistra chiedono maggiore autonomia. Quando c'è Roberto Calderoli, la Lega, che danno l'indirizzo rispetto appunto ai temi dell'autonomia, casualmente le stesse regioni sulle stesse materie peraltro si esprimono in maniera fortemente contraria. Ma anche qui purtroppo dimostrano come di fronte all'interesse dei nostri concittadini di quelle regioni si ponga l'interesse ideologico, l'interesse di bandiera, l'interesse di partito. Una cosa gravissima che peraltro solo la sinistra fa in maniera chiara. Poco campo, ti sentiamo un po' ondivago, Alessandro Morelli, non in senso politico naturalmente, ma sei in una zona con poco campo. Intanto stanno arrivando WhatsApp al 340 6709 659 che ti salutano, che ti fanno i complimenti per il tuo lavoro, ma che ricordano anche qualche domandina interessante. A proposito di manovra, mi dicono giustamente, oggi i quotidiani cominciano a riparlarne. Il testo della legge di bilancio inviato per la firma al Quirinale sarà oggi in Parlamento. Il ministro dell'economia Giorgetti ha parlato contro gufi e corvacci, ma soprattutto ha ricordato che il bonus degli stipendi sale fino a 40.000 euro. Le pensioni minime salgono a 621. Quindi ci sono ulteriori buone notizie che verranno snocciolate in queste ore, Alessandro. E queste sono buone notizie, ottime notizie, malgrado giustamente i gufi e gufacci, perché lo spread è ai minimi storici, l'occupazione è ai massimi storici, la disoccupazione è scesa, quindi dimostrando peraltro che la scelta di cancellare o quantomeno di revisionare in maniera solida il reddito di cittadinanza è servita per dare posti di lavoro, dignità alle persone. Sottolineo che in molti settori purtroppo in Italia aziende non riescono a trovare sufficiente manodopera, e questo è un aspetto, un punto che mi piace sottolineare, perché insomma possiamo dirci che di lavoro ce n'è, bisogna chiaramente matchare le professionalità con le richieste delle aziende. Dicevo comunque che il percorso di autonomia è un percorso ormai tracciato, se ne facciano una ragione coloro i quali i detrattori, coloro i quali stanno cercando appunto sempre attraverso giudici o corti varie di interrompere un percorso che è voluto dalla gente, ed è un percorso voluto dalla gente che, lo sottolineo ancora una volta, non toglie niente a nessuno, perché le regioni che faranno richieste rispetto ad alcuni temi, ad alcuni argomenti, alcuni li hai citati tu, potranno gestire i soldi che già sono indirizzati verso quelle materie alle regioni stesse. Le regioni che ritengono di non poter chiedere una maggiore autonomia comunque avranno gli stessi fondi che hanno oggi. Quindi che questa polemica è veramente una polemica di quarto grado che chiaramente smontiamo in pochi minuti, ma purtroppo, come
oramai siamo avvezzi a vivere come situazione, la stragrande maggioranza della compagine mediatica sta dalla nostra parte. C'è Alessandro Morelli ancora per una manciata di minuti in diretta con noi. Sottosegretario di Stato risponde alle vostre domande al 340 6709 659. Prendete al volo questa occasione. Ad esempio, speriamo che Ecri non stia ascoltando, per tornare a parlare di sistema Riace, e Luigi ci ricorda perché Domenico Lucano, diventato ultimamente parlamentare europeo e rieletto sindaco per la quarta volta a Riace, è stato condannato dalla Corte dei Conti per un danno complessivo di 4 milioni di euro. Si possono dire ancora queste cose o siamo accusati di razzismo? Non verso Lucano, a cui vogliamo bene, assolutamente lo vorrei qui con me in rassegna stampa insieme a Rizzo dall'altra parte, ma perché si era organizzato un vero e proprio magna magna con questi migranti, inventando un vero e proprio sistema Riace, che d'altronde era applaudito da tutti i progressisti, non soltanto in Italia. Alessandro Morelli. Grazie al cavolo, con quel sistema a privati venivano assicurati fondi ulteriori rispetto ai famosi 35 euro al giorno per immigrato, che poi, come sappiamo, Salvini ha pesantemente tagliato. Quindi si arrivava a cifre del doppio rispetto ai 35 euro, quindi anche fino a 70-80 euro per immigrato. Dati questi non alle persone immigrate, ma alle associazioni che avrebbero dovuto gestirli. E quindi, insomma, ti dicevo con estrema trasparenza, grazie al cavolo che parte della sinistra si lamenta, perché si sa, queste cooperative molto spesso avevano e hanno un indirizzo politico ben chiaro, palese. Ora che i cittadini di Riace abbiano votato nuovamente questo sindaco, questo personaggio, diciamo che è una loro responsabilità. Staremo a vedere con grande attenzione quali grandi opportunità darà questo personaggio alla città di Riace. Io anzi mi segnerò in agenda di magari andarla a visitare nei prossimi mesi, perché sicuramente mi piacerà vedere l'operatività del sindaco. Peraltro ti sottolineo come sempre su questo tema l'Ungheria, quindi il governo ungherese, abbia chiesto di poter processare, quindi di togliere l'immunità alla signorina Salis, che ricordiamolo è indagata, è sotto processo in Ungheria per aver pestato, questa è l'accusa, un cittadino ungherese. Portami un ricordino da Riace. Mi sono scritto un WhatsApp, quindi se vai a Riace porta qualcosa, Sammy Varin, ci sarà qualche liquorino, qualcosa, mica soltanto I bronzi, ti porti i bronzi. Un bronzino piccolino, esatto. Ancora pochi minuti con Alessandro Morelli, grazie naturalmente per regalarci questa diretta, siamo inondati da WhatsApp, non c'è che l'imbarazzo della scelta, certamente non lo volevo nominare, ma un altro ascoltatore ci ricorda Patarnello. Di dossier non si parla più e di dossieraggi verso la Lega, Alessandro, non c'è un quotidiano che ne parla in questi giorni, ma si parla di Patarnello, l'ennesima toga anti-centrodestra. Cosa si può pensare in questo momento? Veramente pensiamo a cose bruttissime, però a volte non possiamo dirle, o se le diciamo bisogna essere in un certo modo. Io non ce la faccio. Alessandro Morelli, dopo aver fatto tanta radio con me, ha imparato a essere anche morigerato, per cui Morelli sì, morigerato. Cosa ne pensi di Patarnello? Sono morigerato per forza, perché ti ricordo che io sono uno dei dossierati, vittima di questo sistema, assieme ad altri 27 parlamentari della Lega che appunto si sono visti particolarmente osservati da un sistema, perché qui non è, hai citato un personaggio, ma non è il singolo che ha attuato azioni che sono appunto fuori dalle regole, fuori dalle leggi.
Qui stiamo parlando di un vero e proprio sistema, quindi polizia giudiziaria nel caso di Striano, magistrati sempre in quel caso con la direzione distrettuale antimafia e pseudo-giornalisti che hanno costruito pseudo-inchieste, perché di questo stiamo parlando. Quindi non sono dei singoli, e vi prego di porre grande attenzione anche quando spieghiamo ai nostri ascoltatori cerchiamo di illustrare questi casi. Non stiamo parlando di singoli che autonomamente si sono messi lì a tavolino, hanno ragionato su come dar fastidio a questo, a quei parlamentari della Lega e alla Lega in generale. Stiamo parlando di un vero e proprio sistema che ha cercato di sputtanare letteralmente persone, e quindi questo è un problema delle persone, personale di Morelli, di Borghi e di tanti altri della Lega, e dall'altra parte chiaramente di un partito. Questo è un gravissimo attacco alla democrazia, e il fatto che, come ci segnala il nostro ascoltatore, nessuno ne parli è gravissimo, perché chiaramente a parti invertite, figuratevi cosa sarebbe successo, sarebbe intervenuta l'ONU a difesa e a tutela dei parlamentari ipoteticamente del PD, ma dall'altra parte dobbiamo sottolineare come solo alcuni con coraggio stiano appunto approfondendo l'argomento. Uno di questi è Tommaso Cerno, direttore del Tempo, che vediamo ogni tanto in televisione. Il Tempo non è un giornale diffusissimo nel nord Italia, dove chiaramente la Lega ha un suo radicamento particolare, ma ti sottolineo come Tommaso, il direttore Cerno, sia veramente uno dei pochi che assieme alla Verità, a Belpietro, stiano lavorando su questo argomento con coraggio, perché poi attenzione, qua il rischio è che insomma la paura anche da parte di alcuni giornalisti è che poi alla fine questi delinquenti vadano a osservare anche loro, e quindi per questa ragione molti magari tirano un po' indietro la penna quando hanno qualche notizia che è notizia scabrosa. Grandissimo Tommaso Cerno, a cui vogliono chiudere la bocca, ma l'avete capito, la bocca la vogliono chiudere a tutti noi con il processo Salvini, con il processo a delle idee che da sempre trasmettiamo anche su queste frequenze. Chiudiamo, tra pochissimo arriva l'editoriale di Sallusti, poi arriva Giulio Cainarca con la sua nuova trasmissione. Chiudiamo in 30 secondi ricordando la serie di appuntamenti per celebrare e ricordare 2 anni di governo Meloni. L'Italia torna a correre, ci sarai anche tu il 26 ottobre alle ore 10 all'Auditorium Gaber di Milano in piazza Duca d'Aosta, vero Alessandro? Ci sarò, noi stiamo facendo, chiaramente essendo parlamentare lombardo, sono lì, ma i nostri parlamentari sono in tutte le regioni a promuovere chiaramente i 2 anni di governo. Noi abbiamo come Lega chiaramente un prontuario legato alle grandi innovazioni che la Lega dal punto di vista delle infrastrutture, della scuola, della disabilità e chiaramente dell'autonomia, oltre che tutto il tema economico con le battaglie della Lega di 40 anni che stanno vedendo dei risultati. Penso alla guerra che stiamo facendo all'inverno demografico. Chiaramente è un aspetto, un punto sul quale i risultati li vedremo a medio e lungo termine, ma che se non ci fosse stata la Lega chiaramente difficilmente avrebbe visto qualcuno porre grande attenzione sull'argomento. Quindi questo è un tema. Il tema principale però di questi giorni chiaramente sono le elezioni in Liguria che ci devono vedere protagonisti. Vedono protagonista il nostro amico Edoardo Rixi, ma tantissimi candidati della Lega su tutto il territorio ligure, che, ricordiamolo, al candidato del PD a 4 capoluoghi di provincia e non 5, perché come avrai sentito insomma il candidato presidente del Partito Democratico non sa neppure della Liguria, non sa neppure quante sono le province liguri. Questa è una semplice cartina di tornasole, ma noi che siamo sempre legati ai nostri territori abbiamo questo compito. Oggi quindi, ieri i ministri in Liguria, oggi
in Liguria, dalla parte di Levante, Ponente ci saremo noi, quindi insomma tutta la Liguria è assolutamente coperta dagli esponenti locali e dagli esponenti di governo. E noi ringraziamo il sottosegretario Alessandro Morelli, dandoti appuntamento alla prossima settimana. Trasmettiamo in chiusura proprio la carinissima battuta del candidato ligure: tu pensa se l'avessimo fatta noi. Grazie Alessandro Morelli, buon lavoro. Buon lavoro a te e buon A me non sorprende il fatto che i sondaggi diano un forte equilibrio. La destra governa 4 capoluoghi su 5, i sindaci sono scesi pesantemente in campo, hanno una forza.